dei nostri incontri già abbastanza profondo, no? Già abbiamo visto tante tematiche importanti e oggi vediamo alcune danze che sono una caratteristica di biodanza molto importante, che fanno parte anche delle basi antropologiche della biodanza, di osservazione di rituale e di bisogni che si manifestano in popolazioni che tante volte noi chiamiamo primitivi, che in realtà sono popolazioni che hanno stili di vita più collegati alla terra e alla partecipazione di tutti in piccole comunità. Io sto parlando delle danze di fusione, e le danze che hanno un principio di cura, un principio di affettività, un principio di empatia. Perché io ho detto che questo c'è una radice che possiamo dire che è antropologica, perché abbiamo tanti rituali in alcune popolazioni che sono rituali proprio di sentirsi parte di un gruppo dove si sparisce questa nozione di unità per entrare in una nozione più profonda di unità, che è la nozione di gruppo. E così questi momenti rituali che tante tribù hanno di connessione profonda, di stati di fusione, di trance, che alcune volte sono indutti per la danza, per la musica, per il ritmo, in alcuni casi anche sono indotti attraverso di sostanze. In biodanza noi non utilizziamo sostanze, e questo è molto importante sottolineare, no? Non è questo il caso, però sto portando questo perché Rolando va a ispirarsi in questi rituali che si vede in tante popolazioni che sono popolazioni ancestrali, che c'è da avere con questo vissuto tribale che è l'origine di tutti i esseri umani e che possiamo pensare che chissà questo sia un aspetto abbastanza diverso e trasformatore della biodanza, no? Quando pensiamo che la nostra cultura e il proprio processo civilizatorio e il proprio processo che include tutta la costruzione del proprio patriarcato e tutte le relazioni di potere, parte di un principio di repressione, dei istinti e in questa dimensione di repressione dei istinti, principalmente una repressione della manifestazione dell'affetto, della manifestazione di coesione gruppale, del sentimento di essere parte di una totalità. Tutto questo mi sembra che con la costruzione civilizatoria abbiamo lasciato un poco, abbiamo distanziato di questo, no? Costruendo questi piccoli gruppi significativi che sono le famiglie. E abbiamo una sfiducia quanto a qualcuno che sia di fuori di questo nucleo, piccolo nucleo. E tante volte anche questo piccolo nucleo è tanto violento, no? Che neanche questa opportunità abbiamo in la forma di organizzare la nostra società. E così percolando queste danze che involvono tutta la questione di lasciarsi andare, di fundirsi con l'altro, di sentirsi parte di una totalità più grande, era essenziale, per restituire una dimensione dell'umano che abbiamo perso storicamente e che ha costruito, ha deflagrato tante
modalità di infermità. Mm? E così abbiamo in biodanza tutta una quantità grande di danze che aiutano a ritornare a questo stato. Mm? Bene, e uno dei punti che è molto importante per come arriviamo lì, no? È la linea di vivenza della affettività. E così, quando dentro della linea di affettività noi entriamo in stati regressivi, è come che possiamo lasciare un poco una idea che abbiamo di noi stessi e anche lasciare un poco tutta una necessità di rendere, di una necessità di essere perfetto, una necessità di dare conta di se stesso, di curare soltanto di se stesso, di sopravvivere per entrare in una dimensione molto più dolce e una dimensione di rigenerazione, no? E così la linea di affettività unita alla polarità di regressioni dentro del modello teorico di biodanza ci porta a un stato regenerativo. E che stato di regenerativo è questo? È un stato che implica non soltanto una rigenerazione fisica e di ristabilire tutto un stato di armonia, in livello fisiologico, però anche ci porta a un stato di armonia in livello di connessione nei tre livelli che lavoriamo in biodanza, e nella connessione con me stesso, nella connessione con l'altro e nella connessione con la totalità. Quando entriamo verso linea di affettività e in regressione, abbiamo questo fenomeno, la possibilità di questo fenomeno che è sentirsi parte di una totalità, parte di un gruppo, eh, però non è una comprensione razionale, è una comprensione vivenziale e questo fa una trasformazione nella forma come ci percebiamo a noi stessi, e nella propria relazione che abbiamo con noi stessi dopo nella quotidianità. Questo stato, no? Eh, si dà a partire di un stato di trance, no? E così dentro della struttura teorica di biodanza, no? Del modello teorico di biodanza, abbiamo questo passaggio di una conscienza aumentata di me stesso, ossia una percezione globale però di me stesso nel mondo e questa percezione di me stesso nel mondo fa con che io sinta a me stessa e il mondo come due cose che sono separate. È molto importante questa dimensione, però quando comincio a entrare in questo stato di trance, verso la linea di effettività, verso, attraverso questi stati di trance, io poco a poco vado a percepire, perco perco temporariamente questa nozione di stare separato, per entrare in un vissuto di unione. Però è un vissuto molto importante e molto profondo perché parte di un stato di permeabilità della pelle. E così è un stato dove quello che rappresenta molto la nostra identità, che è la nostra propria pelle, che nos separa, ci separa del mondo, è proprio quello che fa con che io poco a poco mi sinta parte di una totalità più grande
la mia propria identità. O tante volte il stato di transi non genera soltanto questa percezione di che io perco la la nozione temporariamente, la nozione della mia identità, no? O della mia unità, però se il stato di trans è molto profondo, io posso sentire che esiste una nuova unità, che è la unità di gruppo e dove io sono parte di questa unità. Mm? E perco un poco la nozione di quando comincio io e quando comincia l'altro. Io entro in un stato di che io sono il tutto allo stesso tempo, sono uno e il tutto allo stesso tempo. Questo non è una percezione razionale, è una vivenza e questo è molto importante. Dopo, anche vediamo dentro di questo processo un'attivazione della linea della trascendenza, perché quando entriamo in questo stato di trance, non è soltanto un sentimento di unità verso all'altro, l'altra persona, però può avvenire un sentimento di unità che c'è da avere con un'appartenenza alla totalità, al mondo, a tutta la natura, no? Questa vivenza, no? Quando attiviamo questa vivenza, eh, eh, questo viene tante volte un posto che io sento che succede molto spesso, questo è quando riusciamo a fare biodanza nella natura. Non è che questo soltanto succeda nella natura, però la vivenza nella natura facilita questo molto. Una cosa molto importante per generare questo stato, se non si genera, è la sensazione, la certezza di stare in un ambiente protetto. E così l'attivazione della linea da trascendenza dentro di questo stato di fusione soltanto succede quando io mi sento protetta. E così, sì, l'ambiente dove io faccio biodanza, la sala, no? Se l'ambiente nella natura dove io faccio biodanza, o per esempio la biodanza acquatica può attivare, la biodanza in argilla può attivare molto, no? E questo aspetto. Però se io non sento che esiste un ambiente protetto, non riesco a entrare in questa vivenza. Se l'ambiente è protetto, questo già è un elemento facilitatore molto potente. Dopo possiamo vedere anche lo stato di fusione dentro di un lavoro sulla sexualità, la fusione erotica, il piacere di stare insieme, il piacere di percepire il proprio corpo come fonte di piacere. E così questo lasciarsi andare nell'erotismo è un elemento molto importante di riscattare. E così alcune volte vediamo che staremo lavorando più sulla linea di affettività, alcune volte lavoreremo più sulla linea della trascendenza e alcune volte possiamo lavorare di una forma più a sviluppare la sessualità e l'erotismo. Una cosa importante in questo tutto è che queste linee di vivenza, ovviamente anche la creatività e la vitalità sono coinvolti, però quelle che sto portando in evidenza sono linee che, per esempio, se esiste un accentuare sulla linea di sessualità,
questo non significa che non stanno presenti la linea da trascendenza e la linea dell'affettività. Anche se sto lavorando più in livello affettivo, questo non significa che non si apre anche le porte della trascendenza e anche le porte dell'affettività, dell'erotico, no? E così sono sempre molto uniti queste linee, però dentro degli esercizi di fusione avremo stati importanti tanto quando rinforziamo il stato più affettivo e regressivo, quanto quando rinforziamo il stato erotico. È molto evidente, no? Però in alcuni casi, nella questione della trascendenza, anche questa ampliazione di percezioni, questo stato alterato di coscienza dove io percepisco la fusione non soltanto con le persone, però con una totalità più grande. E così quello che ho detto, no, è fondamentale, non esiste questo lavoro se io non sento che esiste, che io posso avere fiducia, ok? Questo ambiente è protetto, e che c'è cura in questo ambiente. E così, ovviamente, questa è una costruzione, non è una persona che arriva a fare biodanza, anche se già ha fatto biodanza, no? Arriva in un gruppo nuovo, io devo capire dove sto e sentire poco a poco che esiste questa protezione, dove io posso avere fiducia e dove io sono curato, o curata. Però questo è una costruzione che dobbiamo stare attento tutto il tempo, noi come facilitatori, no? Ehm, c'è alcune situazioni, questo sembra una cosa super semplice, però non è, no? C'è alcune situazioni che anche dentro del rapporto gruppale può avere situazioni dove una persona non si sente tanto protetta, nel confronto con il gruppo, nel confronto con alcune persone del gruppo. E così qua c'è un lavoro molto delicato del facilitatore, di promuovere questa integrazione e promuovere anche la capacità di dare limiti per tutti i partecipanti, la capacità di avere più empatia e più rapporti in feedback. Il feedback è super importante nella costruzione di questo. Eh, e quando abbiamo qualche stato di, anche se sia sottile, di violenza, dove una persona non si sente rispettata, è importante l'intervenzione del facilitatore nel senso di poter collaborare, per la persona sentirsi capace di gestire questa situazione dando limiti o parlando come si sente o corporealmente dando limiti quando non si sente rispettata. Però se la persona non c'è questa capacità ancora, non è sviluppato questa capacità, anche che il facilitatore assuma la responsabilità di proteggere sempre le persone che stanno dentro del gruppo. Ok? La mia visione è questa, è molto importante per la costruzione. Se no, se io devo stare tenso con sfiducia del gruppo, di alcune persone del gruppo, già non riesco a entrare in vivenze. Qua sto parlando di una cosa super delicata, no? Che non c'è una legge di come gestire questo, però io credo che la sensibilità e il senso di protezione che dobbiamo avere, no? Qua, un senso di protezione, non di super protezione, ok? È super importante per capire la dinamica del gruppo e facilitare che questo gruppo possa vivere questi stati meravigliosi di fusione.
Mm? Bene, qua ho spiegato un poco in che contesto che questo succede, no? Però come possiamo arrivare a questi stati? Io credo che lo stato di fusione, e le danze di cura, quando sono molto profonde, è un stato parte di una integrazione motoria. Io negli ultimi anni ho percepito quanto tante volte noi facilitatori di biodanza abbiamo, proprio dimentichiamo di questo passo che è molto importante, no? E così, tante volte io voglio fare danze che sono di lasciarsi andare molto, di molta intimità fra le persone del gruppo, di proprio proporre cose in un livello di regressione molto intenso, però se non c'è la integrazione corporale per questo non succede. La stessa cosa che ho parlato prima, se non c'è protezione dentro del gruppo, non va a succedere. Della stessa forma, questo processo di integrazione corporale, di integrazione del movimento, sempre sta come un passo super importante dentro del processo, no? Proporre, per esempio, lavori che sviluppano profondamente l'erotico o profondamente la empatia. Se io non percepisco a me stessa, se il mio movimento non está integrato, eh, io credo che non si arriva in molti posti profondi. Il rischio di non avere risonanza, di non avere un rapporto di feedback aumenta molto quando il movimento non está integrato. E così, come io posso fare per sviluppare il feedback nel mio gruppo? Lavorando la integrazione del movimento in esercizi semplici, come le sincronizzazioni, le danze segmentarie, le danze di integrazione corporale, le carizie, integrare la carizia poco a poco, costruendo la profondità e il dialogo che esiste nella carizia, no? Abbiamo tutto un video dei nostri incontri anteriori, no? Della prima parte di questo processo, dove c'è tutto un video dove lavoriamo molto sulla questione della carizia, no? E così la carizia è un elemento di integrazione del movimento molto sottile. Sembra che no, che integrazione del movimento è movimenti nelle danze. Sì, certamente è, no? Però anche questa integrazione del movimento molto sottile delle mani, il movimento molto sottile del collo, le espressioni faciali, tutto questo sono elementi di integrazione. Quando riusciamo a fare questo processo, in un livello profondo, è molto importante. Questo è un punto centrale di biodanza, è un punto assolutamente innovatore della propria biodanza e è un punto di trasformazione molto profonda. Quando veramente costruiamo un ambiente protetto, costruiamo un ambiente di fiducia, un ambiente di cura, anche se noi non abbiamo vissuto questo nella nostra vita precedente, prima della biodanza, no? Questa costruzione cambia il passato. È molto interessante questo. L'affetto e la capacità di lasciarsi andare eh, nel presente non è che cambia i fatti del passato, però cambia la forma alchimica che questo passato ci ha fatto sue impronte. La impronta del passato cambia.
passa a avere altri significati e anche alcuni feriti del passato passano a essere cicatrizzati. E per questo è molto, molto forte questo lavoro, no? E per questo c'è bisogno di sviluppare con molta progressività per veramente avere un significato profondo e essere avere un livello di efficacia nel senso di veramente arrivare dove vogliamo arrivare, no? E non semplicemente, in biodanza si fa questo, si fa questa modalità di esercizi, però il gruppo in che punto può arrivare in questa modalità di esercizio, no? In che punto sta il mio gruppo in questa sfida che è fare parte di un qualcosa più grande, e perdere eh, la necessità di protezione costante. Bene, qua già aveva parlato, no? E così la vivenza di dissoluzione, e di fusione, è una vivenza che ci porta a un piacere molto profondo. Questa entrega avviene, con molto piacere. Tante volte viene anche con tanta emozione, il piacere collegato all'emozione. Ehm, Può in alcuni momenti anche sensibilizzare, può in alcun momento venire anche con un pianto, però non un pianto di disestabilizzazione, però un pianto di incontro con se stesso, un pianto di incontro con qualcosa meravigliosa. E sto sottolineando questa cosa del pianto, non è una cosa che succede spesso, ma può succedere. E questa cosa di quando siamo in un stato molto profondo di fusione, io perco la nozione di dove comincia il mio corpo e dove comincia dell'altro. Può avere fenomeni come sentire la pulsazione dell'altro semplicemente stando in contatto di pelle con l'altro. Eh, Sentire come la percezione, perco la percezione di me stesso per entrare in una percezione più globale, più del gruppo. E queste immagini sono di biodanza acquatica, che è un processo super potente, no? Dentro di questo che è il nostro argomento oggi. Queste vivenze, quanto più profonde, ci portano, più arriviamo in questi stati di estasi, in questi stati di connessione suprema, l'accesso al luminoso. E può essere come un stato di estasi anche questo contatto molto profondo che chiamiamo intasi in biodanza, ok? Può generare questi due stati. In che circostanze che succede questo stato, no? E così sono gli esercizi che in generale sono esercizi che sono con altre persone, possono essere esercizi a due, o in gruppo. Così gli esercizi di carizia a due, di contatto, anche alcuni esercizi con contatto minimo possono generare questo. Le fluidità e possiamo fare questi esercizi a due e così c'è una cosa di generare questa dissoluzione a due o quello che io considero più potente ancora, questo succede in gruppo. A due c'è una dissoluzione della identità, no? E un entrare in contatto profondo con l'altro.
però a due sempre c'è una cosa che ancora io mantengo di certa forma, eh, una presenza della mia identità. Quanto più persone c'è il gruppo, più questo si diluisce. Però certamente è più difficile arrivare a questo stato in gruppo, che in coppie. Per questo sto dicendo questo, che la preparazione a questo stato in livello gruppale demanda più tempo di preparazione come struttura gruppale, e di tempo di biodanza e di capacità di entrare in vivência, che a due. Questo non è una legge, può essere che per alcune persone sia il contrario, però quello che io incontro con il tempo di lavoro che ho è che c'è questo primo momento in coppie, che va poco a poco si allargando per piccoli gruppi che finalmente arrivano a tutto il gruppo. È una costruzione che va si facendo. Eh, quale tipo di esercizi, come aveva parlato, le carizie, gli abbracci, i movimenti di fluidità sono super importanti. I movimenti di fluidità, noi abbiamo visto questo quando ho lavorato specificamente la fluidità. Dopo, se volete ritornare a questo, è il video su il significato profondo della fluidità, né? I movimenti fluidi. eh, io parlavo per voi questo, no? Che non è, i movimenti di fluidità non sono movimenti che siamo abituati nella nostra cultura, nella forma di vivere, no? La nostra cultura e così la introduzione dei movimenti fluidi è una cosa molto importante di si lavorare in livello motorio dentro delle classi di biodanza. Però qua siamo con le carizie anche, non è una cosa che la nostra cultura sia aperta alle carizie, no? E così comprendere il linguaggio delle mani e comprendere come poco a poco entrare in questo linguaggio. La stessa forma gli abbracci. Gli abbracci, pensiamo che quando io abbraccio altra persona, io apro giusto la parte del mio corpo dove ho le viscere, il petto, il cuore, no? E chissà, è la parte più vulnerabile. Se una persona vuole attaccarmi, possibilmente possa ferirmi molto se viene davanti a me e mi attacca. E così l'atto di abbracciare è un atto di fiducia estrema. E quando finalmente riusciamo a ammorbidire il petto e avere completa fiducia negli abbracci, e la lentezza di poter guardare nella faccia dell'altro e avvicinarsi di una forma dolce, empatica. Molte volte una cosa molto semplice come un abbraccio può generare una sensazione, un vissuto potentissimo di fusione, fusione che parte cuore a cuore. Io posso sentire il cuore dell'altro dentro del mio petto. Sì, sì, tante persone, tante volte le persone relatano questo, no? Dopo un'altra forma che è che dentro di quella introduzione che ho dato a voi sulla questione del ritmo e del canto, no? Gli stati di transi possono arrivare, attraverso il ritmo e il canto. E il ritmo e il canto possiamo cominciare a lavorare le persone singolarmente, però poco a poco possiamo entrare in ritmi che non sono tanto espansivi, in ritmi più dolci, e stare insieme in questo ritmo
tutto il gruppo. La stessa cosa con il canto, no? Il canto si può lavorare incluso questi due aspetti insieme o separatamente, e possono generare un stato di fusione molto importante. Quando è stati di transi ritmici, quando andiamo a entrare poco a poco in un stato di pulsazioni con il gruppo tutto riunito molto vicino, in un gruppo compatto, ritmico, e abbiamo una diminuzione della potenza del movimento periferico, ok? E andiamo in una pulsazione e questa pulsazione può generare un stato di fusione. mm? La stessa cosa il canto fatto in gruppo, in esercizi come il canto della cagna divina, fatto in spirale, si costruisce in spirale poco a poco, con un giro di gruppo, appunto che si crea un gruppo compatto che canta tutto insieme e la sensazione tante volte che le persone hanno è che non sentono più la propria voce, però sì, è come se io apro la voce e la mia voce è del gruppo, non è più la mia. mm? È una sensazione di fusione attraverso la voce e che viene con la sensazione corporea anche. Mm. Tante volte queste sensazioni di fusione può darsi attraverso del contatto con la natura. Così, per esempio, sdraiarsi per terra e sentire che la terra mi assorbe, o danzare con il fuoco e sentire che io sono insieme al fuoco, o contattare con il vento e sentire che io sono o in unione con il vento, o cantare con il vento anche è una possibilità. E con l'acqua, no? Tutta la biodanza acquatica che c'è, questo stato di fusione molto importante. Anche, per esempio, nei stage di argilla, no? Quando si costruisce piscina di argilla, c'è un stato di fusione molto, molto potente, no? Tanto del gruppo che sta insieme, quanto della persona che entra nell'argilla e diventa argilla. mm? Una cosa che è super importante di capire in questo stato, che c'è, quando si dice, bene, sono stati di trance, di dissoluzione, e così la persona abbandona temporaneamente la nozione di se stesso, la coscienza di se stesso. Però c'è un componente qua che è molto interessante, che la persona lascia una nozione molto superficiale di se stessa. È come che le barriere egoiche che io rigidamente definisco a me stesso, quei comportamenti che sono, che fanno rigidamente io avere nozione di me stessa, questo si scioglie. E, è come che quando io entro in questo stato, e, come ho detto, è un stato temporaneo che dura minuti tante volte, no? Non è una cosa che dura nel tempo. Quando facciamo queste proposte in biodanza, eh, dentro della curva fisiologica, diciamo, possiamo stare aí massimo 30 minuti, una ora, quando è un stage, no? Molto... E così non è un stato che si preserva nel tempo por molto tempo, però è un stato di profondità nel tempo, e così è come entrare in un tempo che non c'è tempo, un tempo eterno, un tempo un tempo circolare, un tempo mitico, no? E entrare in contatto con questa dimensione è come che
in questo momento l'ego non partecipa, questa nozione che ho di me stesso non partecipa di questo. E quando io ritorno di questo stato, è come che io posso sentire che quella esperienza che ho vissuto trasforma questa relazione che ho con la nozione di me stesso. E così esiste una dissoluzione delle barriere che io costruisco a partire di una nozione egoica di me stessa. Esiste una grande trasformazione di questa relazione con il mondo e con me stessa a partire di questa esperienza. Mm? È come che io percepisco che no, ehm, è una costruzione di più fiducia in se stessa finalmente e dove io posso trovare altre modalità di essere nel mio quotidiano che, non necessita tanti i vici autoaffermativi che abbiamo tutto il tempo, e le inseguranze che abbiamo tutto il tempo. Si trasforma questo di una forma molto potente. E così aumenta non è soltanto durante quella vivenza, però migliora dentro di una forma globale. Dopo vivere questi tipi di vivenze, eh, eh, mi genera una sensazione di appartenenza. Mi genera una maggiore capacità di empatia, di capire l'altro essere umano, una vivenza di maggiore comunione con l'altro. E questo, no? Questo amore che viene di qua, io ho cominciato questa conferenza dicendo a voi che chissà, no? La biodanza porta attraverso di queste danze che sono di fusione, di dissoluzione, di lasciarsi andare, di lasciare le strutture egoiche, porta a riconnettare con istinti, riconnettare con il piacere di vivere, riconnettare con la corporeità, ti porta una nuova forma di essere nel mondo, no? È una forma amorevole, una forma che c'è l'amore, non un amore stereotipato, un amore romantico, però il vissuto dell'amore, di essere amato, di appartenere, e chissà, questo è il modifico più potente della biodanza. E così, questo amore vissuto di questa forma, chissà, dentro della proposta di biodanza sia il lato più trasgressivo, che la proposta di biodanza porta al mondo come una pedagogia di protezione alla vita, di cura della vita.